Vediamo che non combini qualche sciocchezza. È così strano, Luigi. Come cazzo siete? Vi ho cercato per tutta Sanremo. Siamo in Giamaica, papà. In Giamaica. Deo, tali di banana. Non cominciare con le stronzate. Dov'è la Giamaica? Allora, guarda, non ti puoi sbagliare. Tu parti da Via Monte Napoleone, poi vai sempre diritto. Papà, papà, è un posto bellissimo. È quello dell'Am dei Caraibi. E poi Alfredo si prende molto cura di me. Ah, sai, stasera mi porta a vedere il limbo. Ah, il limbo? Ah, sì, sì. E stasera il limbo? Eh, ciao, papà, come stai? Non fare il cordiale, lazarone. Tanto lo so che ti sto sulle bale. Come tu stai sulle bale a me. Fai divertire la Graziella. Altrimenti ti seguo via una gamba. Sì. Messaggio ricevuto. Sì, sì, siamo veramente felici. Una coppia indovinata, una famiglia ideale. Ciao, papà. Ciao, stronzo. Ti vuol bene il papà, eh?